È tutto pronto per il fischio d'inizio della gara. Si parte, Meta Catania Brico City contro Real San Giuseppe. Attenzione, perché c'è il gol della meta subito, l'autogol da parte del giocatore del Real San Giuseppe. Meta in vantaggio però, 1-0, Giosico, gran numero, tiro cross e poi non arriva. Tanta qualità da parte di Musumeci, pronto al rientro, attenzione Giosico, attenzione Giovanni Messina. Fuori Baisel e poi Venanzio, ma ancora contro Pesaro, gol, assist, dominante in qualsiasi cosa. Carlos Sanz, così come vola adesso Daniele Dovara, la stoppata, poi non è riuscito a girarsi, la carambola, attenzione, che favorisce Alex, che va via in contropiede e Alex la pareggia così dal nulla, l'1-1 dal Real San Giuseppe a 6:19 dalla fine del primo tempo. Al tredicesimo del primo tempo il pareggio. Attenzione a Musumeci, se ne va via, Musumeci non riesce a chiudere in gol il capitano. Sanz, break, ancora Sanz, va via e non trova la porta. Due grandi occasioni sprecate dalla meta Catania Brico City. Musumeci, va via, tiro cross, pallone fuori, Sanz e poi Rossetti la mette dentro per il nuovo vantaggio della meta Catania Brico City, Italo Rossetti. Sanz in campo, recupera tutti i palloni, ma Elisandro, attenzione che col fisico, Pedrinho, il pareggio di Portuga, non c'è sosta al Palanitta, il pareggio del Real San Giuseppe, sono 2-2. Ancora Rossetti, stavolta a sinistra, attacco per Giosico che arriva a 1000 all'ora, al calcio d'angolo in favore della meta, la giocata, Venanzio, l'ha messa dentro lui, lo schema perfetto, la meta Catania nuovamente in vantaggio, 11° gol per Venanzio, Sinifaldasso. Ultimi 5 secondi alla fine del primo tempo scorrono così e quindi può bastare. Le due squadre vanno negli spogliatoi con la meta Catania Brico City in vantaggio per 3-2. Musumeci prova e Rossetti si divora il gol. Ancora Giosico, prova la conclusione, Montefalcone risponde. Tra poco torna la parità numerica per Real San Giuseppe. Baisel, Sutton. Il pallone ancora per Sutton, Musumeci. E c'è il gol di Musumeci! Ha segnato Musumeci, ha trovato lo spazio giusto! E ha segnato il nostro capitano! A trovare lo spazio, Alex se ne va via. Trova Portuga che sbaglia tutto solo davanti a Dovara. Sandro adesso attraversa tutto il parquet, il Palanitta per Alex che ha provato la conclusione due volte, pallone fuori. Attenzione a Giosico che entra benissimo e non riesce a trovare lo spazio, non riesce a mettere la palla dentro, era lo spazio giusto, hanno attirato lo spazio, Rossetti, Giosico ha segnato la meta Catania, il 5-2 della meta Catania Brico City. Invece Sanz, ancora il velo, tutto solo Messina e sbaglia, un gol fatto Giovanni Messina. Laterale ancora in zona offensiva per il Real San Giuseppe. Attenzione Giosico, se ne va ed è tutto solo, l'intercetto perfetto, il gol perfetto, quello del 6-2 della meta Catania Brico City che va avanti, più 4. Tovara, ancora Baisel che va a trovare Giosico che va ad aggredire la metà campo del Real San Giuseppe. Sutton nella chiusura di Carlos Sanz che mette dentro il gol del 7-2 per la meta Catania Brico City che ormai mette il sigillo verso la vittoria.
del ragazzo del vivaio della Meta Catania Brico City, che è appena entrato con la maglia numero 15. Adesso Portuga segna il gol, il terzo gol del Real San Giuseppe per il 7-3, cambia ancora il parziale al Palanita. Va via Alex nella metà campo della meta, si accentra, prova Dovara a mano aperta, vola a dire di no ad Alex. Che parata di Daniele Dovara. Silvestri, Quinteiros centralmente, Sutton non inquadra la porta. Musumeci, Luigi Musumeci contro Duciacchiera, ancora Musumeci, si accentra, calcia, Montefalcone dice di no sulla conclusione. Sirena di questa partita, Meta Catania Brico City batte Real San Giuseppe per 7-3.